La mia famiglia Io stavo prima di morire Raccaccia e nanna avranno soddisfazione dalla mia famiglia Agosti che soddisfazione ti può dare oggi? Mamma Ho sete Agosti Vengono fredde per cuore figlio mio Tonino pure se è pesca si sistema Papà Rappiniamo una banca Volete rapiare una banca? Vi ho chiesto se volete rapiare una banca Enna Enna Agosti che cosa stai rapicinando? E' poco è poco figlio mio Lì ci sta ancora dando grazia di Dio Io sono il fesso di stanotte Il fesso di stanotte Il fesso di stanotte Mastellone E' un bellissimo E cos'è questo? Un buono del tesoro? Nasci ricco figlio mio Nasci ricco Mi sono dimenticato del gatto nero E facciamoci una risata Facciamoci una risata E' un beato E' un belle